Di Eugenio Montale, Egloga Perdersi nel bigio ondoso dei miei ulivi Era buono nel tempo andato Loquaci di riottanti uccelli e di cantanti rivi Come affondava il tallone nel suolo screpolato Tra le lamelle d'argento delle esili foglie Sconnessi nascevano in mente i pensieri Nell'aria di troppa quiete Ora è finito il cerulo marezzo Si getta il pino domestico a romper la grigiura Brucia una toppa di cielo in alto Un ragnatelo si squarcia al passo Si svincola d'attorno un'ora fallita È uscito un rombo di treno Non lunge ingrossa Uno sparo si schiaccia nell'etra vetrino Strepita un volo come un'acquazzone Venta e vanisce bruciata Una bracciata di amara tua scorza Istante Discosta esplode furibonda una canea Tosto potrà rinascere l'idiglio Se ricomposta la fase che pende dal cielo Riescono bende leggere fuori Il fitto dei fagioli Ne scancellato e involto Non serve più rapidale Né giova proposito baldo Non durano che le solenni cicale In questi saturnali del caldo Va e viene un istante In un folto Una parvenza di donna È disparsa Non era una baccante Sul tardi Corneggia la luna Ritornavamo dai nostri vagabondari Infruttuosi Non si leggeva più in faccia al mondo La traccia della frenesia Durata il pomeriggio Turbati discendevamo tra i vepri Nei miei passi A quell'ora Cominciano a fischiare le lepri